o alcione che lungo le scogliere del mare come un lamento canti il tuo destino comprensibile voce a chissà che col tuo verso sempre chiami lo sposo io uccello sensali come te mando lamenti sospirando le feste degli elleni sospirando la dea del parto artemide che a piede il cinzio colle di mora presso la tenera palma ed il vivace all'oro e il sacro pallido ulivo amico alle doglie di latona presso il lago che serra nel suo giro l'acqua ove il cigno canoro è devoto alle musse ah quante lacrime caddero per le mie gote quando distrutte le torri fui spinta sulle navi tra remi e lanci ostili ed a prezzo di molto oro venduta venni in terra straniera qui servo una fanciulla la figlia da gamennone ancella della dea che fa strage di cervi e le sue aree e invidio un'esistenza assiduamente infelice chi crebbe negli affanni non soffre più mutare stato e sventura il male dopo la felicità opprime la vita dei mortali e te signora una nave ergiva sospinta da cinquanta remi porterà in patria il flauto di pan che abita nei monti inciterà col suo sibilo i remi e febo il vate al suono della lira di sette corde cantandoti condurrà felicemente nella ricca terra ad atene lasciandomi qui te ne andrai con fragori di remi e aprora le scotte tese dal vento spiegheranno le vele della nave veloce potessi seguire la via lucente che corre il fuoco del sole e sopra la mia casa fermare il battito dell'ali e fossi là in mezzo alle danze ove ancora fanciulla attesa a nobili noz accanto alla diletta madre volgevo il piede verso lo stuolo delle compagne in una gara di grazia a contender con loro per la mollezza della ricca chioma e stringendo nel velo ben ricamato i riccioli un bravo le tenere gote ok